La francophonie, avec un F minuscule, désigne tout d'abord des femmes et des hommes qui parlent français. Ce sont environ 274 millions de personnes sur les 5 continents et on estime leur nombre à 767 millions en 2060. Traduzione. La francofonia con una F minuscola designa innanzitutto delle donne e degli uomini che parlano francese. Sono all'incirca 274 milioni di persone nei 5 continenti e si stima il loro numero a 767 millioni nel 2060. En effet, avec l'anglais, le français est la seule autre langue parlée en Europe, en Afrique, en Asie, en Amérique e en Océanie. In effetti, con l'inglese, il francese è la sola altra lingua parlata in Europa, in Africa, in Asia, in America et in Oceania. En 1970, le Sénégalais Léopold Sédar Senghor a fondé l'Organisation internationale de la francophonie, OIF, qu'on appelle aussi francophonie avec un F majuscule. Nel 1970 il senegalese Léopold Sédar Senghor ha fondato l'Organizzazione Internazionale della Francofonia, OIF, che si chiama anche francofonia, con una F maiuscola. C'est une institution qui organise les relations entre les pays francophones et qui veut préserver la langue française dans le monde. È una istituzione che organizza le relazioni tra i paesi francofoni e che vuole preservare la lingua francese nel mondo. L'OIF comprend aujourd'hui 80 États et gouvernements. L'OIF comprende oggi 80, loro dicono 420, no? 4 volte 20, 80 stati e governi. La Journée internationale de la francophonie, la giornata internazionale della francofonia. Les non-francophones sont nombreux à apprendre le français parce que c'est un atout pour la vie professionnelle, pour l'accès à l'information, pour le voyage et pour le plaisir. Allora, i non francofoni, tipo noi, cioè chiunque non parli francese, sono numerosi a apprendre le français, a imparare il francese. Perché è un lasciapassare, un assopigliatutto, diciamo, un assopigliatutto. Per la vita professionale, per l'accesso all'informazione, per il viaggio e per il piacere. Aujourd'hui, c'est la deuxième langue la plus apprise après l'anglais, avec 49 millions d'apprenants. Oggi è la seconda lingua più imparata dopo l'inglese, con 49 milioni di apprendisti, cioè di studenti. L'OIF, cioè l'Organisation internationale de la francophonie, soutient l'enseignement de la langue française à travers ses initiatives. L'OIF sostiene l'insegnamento della lingua francese attraverso le sue iniziative. Le 20 mars, par exemple, elle organise la Journée internationale de la francophonie pour fêter la langue française à travers des concours des mots, des spectacles, des festivals de films, des rencontres littéraires, des rendez-vous gastronomiques et des espositions artistiques. Allora, il 20 marzo, per esempio, lei, cioè l'OIF, l'Organizzazione Internazionale della Francofonia, organizza la Giornata Internazionale della Francofonia per festeggiare la lingua francese attraverso dei concorsi di parole, delle competizioni, giocando con le parole francesi, degli spettacoli, festival di film, incontri letterari, incontri gastronomici et esposizioni artistiche. À cette occasion, une programmation spéciale est proposée sur TV5 Monde. In quell'occasione una programmazione speciale è proposta in questa canale TV5 Monde. Cette chaîne francophone internationale couvre 200 pays, 55 millions de téléspectateurs chaque semaine pour relier 243 millions de foyers.
Allora, questa catena francofona internazionale, cioè TV5 Mondo, copre 200 paesi, 55 milioni di telespettatori ogni settimana per collegare 243 milioni di foyer, sono istituti o nuclei familiari. Il vous suffit d'une parabole satellite pour capter TV5. Vi è sufficiente una parabola satellitaria per captare TV5. Si vous préférez la radio, RFI est une radio francophone internationale avec 35 millions d'auditeurs dans 1250 villes à travers le monde. Se voi preferite la radio, RFI è una radio francofona internazionale con 35 milioni di ascoltatori, auditori dicono loro, in 1250 città, ville, attraverso il mondo, in tutto il mondo.